Ciao a tutti ragazzi, sono Nicolo Cotto e volevo mandare un saluto e un in bocca al lupo agli amici di Padel Channel. Ciao, sono Emanuele Panti, volevo augurare un grosso in bocca al lupo a Padel Channel. Ciao ragazzi, sono Gustavo Sarmiento, un saluto a tutti i ragazzi di Padel Channel. Ciao a tutti, sono Valentina Tommasi e sono qui per fare un grandissimo in bocca al lupo al nuovo canale streaming interamente dedicato al Padel, Padel Channel. Un in bocca al lupo ai miei amici di Padel Channel. Ciao a tutti, sono Thomas Mills, vorrei fare un grosso in bocca al lupo al nuovo canale Padel Channel. Hola, muy buenas a todos, soy Javier Rico y quería desearles mucha suerte a todos los que han hecho posible el canal de streaming de Padel Channel. Un abbraccio y mucha suerte. Un saludo y que les vaya todo genial. Un abrazo grande. A presto, ciao. Tanti auguri. In bocca al lupo ragazzi. Ciao a tutti e buon Padel.